Vorrei essere stata la prima pietra scagliata, una pietra che non tenda verso il basso o il fondo. Vorrei essere una pietra che gira come il mondo, una pietra per sentirmi scorrere sopra un fiume. Vorrei essere una pietra dura, la più preziosa, una pietra ambiziosa, scavata, liscia, levigata. Vorrei essere una pietra per poter bere la neve, per scottarmi di sole che accoglie la goccia, il temporale, la pioggia. Vorrei essere una pietra di paragone per saggiare l'oro, il metro di giudizio. Vorrei essere una pietra caduta in un precipizio, il giaciglio dei demoni, dei serpenti, dei disperati. Vorrei essere una pietra per servire, a costruire, per essere d'inciampo all'invidia, al male, all'odio. Vorrei essere una pietra per non dare scampo, per colpire, ammazzare. Essere una pietra tombale per farmi incidere la pelle. Vorrei essere una pietra con il cuore di pietra, bestemmiata, lanciata, ribelle contro le stelle.